Il Giorgio di Giorgio Gardellino, oh io quel Gardellino Gardellino, oh mio quel Gardellino Vuoi tu venire con me in gaviola La monacchella del tumelairà Ecco, questa che è la giornata che leggi? Si Tutti le canti sui puoi cantare per questo Dalla attuazione a tonalità Puoi cantare per questo Ma se te le canti in compagnia Deve essere il secondo Che la porta Le portano al primo La porta al punto Che dopo il primo La porta un po' più alta Che è il primo quando abbiamo Un po' più seconda Cantare E poi una bella melodia Se dopo il secondo Che è un bel bass Nel mio amore Quando è giù che fa il bass E poi fa il bass Sen'è che si è intonato Se no la nota del bass Se mi è intonato Dopo il mio Assumere un lavoro Non è possibile Che è possibile Se per me fa il bass Per me rientrano i punti Perché dopo che ci sono i punti Da rientrano delle canzoni E poi ci sono i precisi punti Perché ti trattaccio il suo La porta al primo O se la porta al primo E poi ci sono i punti Per me rientrano Per me rientrano Per me rientrano Al minimo Qualcosa è in due In due Dopo 703 Ma ne sono in quattro Per me rientrano Ma per cantare Ma per cantare Quando è in cinque Si canta bene Dopo 60-50 anni Per un po' di Perché Qui voleva fare La sua parte In cinque In cinque In due secondi E due terzi Sì Ma cosa dico Perché Non c'era un coro Un maestro E' un coro Libero Un canto Naturale Praticamente Per me In una canzoni Fanno in due Fanno in prima Che hanno in due Secondi Per il verso Ma prima Che ha In giù Che dopo Che la magari che la famiglia andrà avanti o sennò fa una strofa che l'altra strofa la fa l'altra prima perché senta che lei polsa, tanto i secondi, siccome che i secondi è sempre pentanti non è che lei polsa graddolmente 17 di meno, ma è il primo che ha raggiunto la pena perché il cantore si la donna lombarda lei è una persona che lei non ha parlato, invece lei dice non posso venire perché c'è il marito pieno di gelosia, lui lui dice va in cantina vai a prendere il vino e ci mette il veleno no? allora lei aveva un figlio aveva un figlio di sei anni che lui sapeva parlare nella canzone no? e ria il boba, lui ha la spucio lui dà calvi, allora ne è il gaffa, il pettio ha il suo guà babbo, babbo non beva quel vino perché quel vino è avvelenato, allora lui il suo marito l'ha disse alla spucio «Donna o donna, donna lombarda, quel vino lo devi bere te». Allora, a goccia a goccia che lei beveva, mi diceva «addio marito». Era la donna lombarda. Praticamente leghia tutto il suo significato. «Donna o donna» Grazie a tutti